considerate la vostra semenza. Fatti non foste a viver come bruti, ma per seguir virtute e conoscenza. Cominciano le dolenti note. Oh creatura gentile e benevola, nessun maggior dolore che ricordarsi del tempo felice nella miseria. Ti parlerò dell'amore, del suo insorgere, sublimarsi e decadere. Ti dirò perché una creatura che ama in modo nobile e puro cada nel peccato, dannandosi in eterno. Quali forze negative dissolvono la bellezza e la purezza che è nell'amore? Qui sono puniti lussuriosi, sbattuti come storni nel cielo da un vento che non cesserà mai. Ora posa il tuo sguardo su quelle anime, trascinate in fila come gru, spinte a morte violenta dalla loro passione. Semiramide, Didone, Cleopatra, Elena. È così che ci raccontano. Donne che non sono riuscite a resistere al fascino di un uomo, al tradimento, al peccato. Ma la mia storia la vuole sapere qualcuno? O sono solo uno dei personaggi di un pettegolezzo? Chiacchiere raccontate nelle piazze di paese. Il mio nome è Francesca da Polenta. Sono nata a Ravenna e a sposare Gianciotto Malatesta sono stata costretta dai miei genitori. Un matrimonio di convenienza programmato da quando avevo solo 6 anni. Con un uomo per cui provavo ribrezzo. Vestì da sposa a 14 anni. E lui aveva 14 anni più di me. Non ho mai avuto idea di come amarlo. Di come essere ciò che lui voleva. Ero solo una bambina. Costretta a sposare un uomo zoppo e storpio. Ma tutti mi ricordano come la cattiva, come l'infedele. In realtà, io ho solo amato. E fu proprio la forza del mio amore, la radice del mio peccato. Non potei sottrarmi. Amor che a nulla amato, amar perdona. Mi colse dal piacere di un altro uomo. L'amore diventò per me un'ossessione. Una passione che annebbiava la mia mente. Un vincolo coniugale non ha nulla a che vedere con l'amore. E ti amai, Paolo. La sua bellezza, la sua purezza, il suo decoro. Perché amò il carcor gentile, ratto s'apprende, me lo lasciò preferire a suo fratello. L'amore istantaneamente attecchisce in un animo nobile. E così fu Paolo ad asciugare le calde lacrime che mi legavano il viso, a riempire il mio vuoto d'amore e a risvegliare i sentimenti sopiti. Accanto a lui anche la semplice lettura di un libro divenne qualcosa di irresistibile. Gli incontri divennero sempre più frequenti. E quando leggemmo le labbra di Lancillotto baciare quelle della sua regina, il mio Paolo, la bocca mi baciò tutto tremante. E di lì non leggemmo più oltre. Passarono i giorni. E il mio eterno desiderio di Paolo non accennava a dissiparsi. Più tempo passava e più lo amavo. Almeno finché Gianciotto ci sorprese. Così amore condusse noi ad una morte. Caina attende il nostro omicida, mentre io e il mio dolce Malatesta fummo scaraventati da Minosse, il giudice con la coda spirale. E per l'eternità saremo colombe aggraziate, sospinte dal vento che ci unisce.
E così tu, poeta, mi canterai ed eternerai l'amore, ma condannerai la letteratura amorosa, perché dietro l'alibi di un sentimento si nasconde l'insurrezione dei sensi, il peccato, l'adulterio, il desiderio senza freni. Galeotto fu il libro e chi lo scrisse. Colpevole la letteratura cortese, che tu hai rinnegato per crearne una nuova più aderente al tuo spirito. È la fede e non la poesia la causa di amore. Se per sempre saremo dannati all'inferno, è perché abbiamo lasciato che il sentimento, la giusta scintilla che accende il desiderio, si impadronisse completamente di noi ed escludesse ogni controllo della ragione. Poeta, ti accorgi solo adesso di aver sfiorato il nostro stesso peccato. Anche tu hai nutrito dolci pensieri e quanto desiderio ti condusse vicino al doloroso passo. Benché sposato, ti sei lasciato conquistare dal fulgore della bellezza di Beatrice. In Paolo hai riconosciuto te stesso. Hai scelto alla felicità terrena la salvezza dell'anima, innalzando per l'eternità, Beatrice, la tua guida divina. Colgo un sentimento di pietà, Dante, sul tuo volto. Mentre Paolo ascolta il mio racconto in silenzio e non ha mai smesso di partecipare al nostro dolore. Le sue lacrime sono le tue. Per amore è possibile cadere, come corpo morto cade.